A mia madre Quando ti guardo, non vedo più tutte quelle rughe sul viso, ma solo la dolcezza del tuo sorriso. E non vedo più in te la fatica trascinata dal tempo e lo sguardo lontano, ma sento un timido tremolio, quello della tua mano. Ti vedo giovane, piena di vigore, come in quella foto in bianco e nero, con lo sguardo pieno d'amore, quando in attesa di me ti facesti fotografare, per darmi ora quel qualcosa che la lontananza non può dare. Stavolta sarà un maschio, erano i commenti della gente, ma di tutto questo non è accaduto niente. Una donna come te è arrivata, ora con la sua vita in parte realizzata, ancora con tanti sogni e ali per volare, quelli ali che a te allora non potevano dare.